E' la pesca di scuole. Prendi il retino, figlio di porci. Oh, mulo, vieni qua. Tutto furata. Con la sua carbon can. Guardate che bestia, questa can in carbonio. Prendi il retino, vieni di qua. E' il carbone che sale. Schimido, il raccoglietore. Il contenitore di merda, schimenti. Oh, vediamo una dura lotta tra scoleri e il pesce, che non so dove più. E' il pesce, eccolo. Niente da fare, la carbon fish regge un casino. Non ce n'è, potrebbe pescare un tonno. E' questo retino, Dio, car. Vediamo, vediamo, chimido. Chimido che non riesce a centrare un pesce. Mettiti un retino, se mettilo in acqua. Scusate che parcheggia la carpa dentro il rotino. Come è incazzata, Dio. Guardate lì, che pesca la piace. Eccolo lì. No, niente. Chi menti non ce la fa. E' giocca la merda di qui. Sperta, fai il piano, Dio. Guardate il retino, che raggio meno della carbon fish un retino. Scendila. Scendila. Scendi il pesce. Mmm, che raggiata. Bella grosso, dai. Guarda che bello che sono. Alzala così. Scusate che fa scappare la saponetta. Carpoide. Un saluto a Paul. C'è anche un occhio bazzonato. Ah, no, no, no. Saluto a Paul. Sembra che il pesce attacchettino aperto e si piegano e cantano. Una carta perfetta, vi piace.